Nota attenzione! Tenta in anticipo! Trivola, l'anima e Zoppi! Zoppi! Zoppi, attenzione! Nota attenzione! Tenta in anticipo! Trivola, l'anima e Zoppi! Zoppi! Zoppi, attenzione! Nota attenzione! Nota attenzione! LiksÖ Manasロベne, och då söker er en östrikant! 1-2-4-3-5-9. Settometroman som stormlag Severner & recovered� av Str-1-32-2-53 Attолодar att f avoir år.